Va bene? È troppo stretta. Avete una taglia più grande? Nella sua taglia solo blu. No, il blu non mi sta bene. Repite. Va bene? È troppo stretta. Avete una taglia più grande? Nella sua taglia solo blu. No, il blu non mi sta bene. No, il blu non mi sta bene. Grazie a tutti.